Ironica e pallida, da un cielo bianco d'inverno, la luna mi guarda. È quasi sera, io sono tanto stanca e povera come la più povera. M'indicare ancora? Perché? Son sola e senza più giovinezza, si ride ai miei canti, e pallida e di pietra, come da un cielo d'inverno, la vita mi guarda. È quasi sera.